4, 3, 2, 1, e andiamo 30 a destra, rail sinistra 3 a meno, non lascia, 40, sinistra 4 corta lascia per ritarda, sinistra 4 lunga, chiude e tieni per ritarda, destra 4 meno, lunga lunga no, in sinistra 3 più lascia, 100, tornante sinistro no lascia, 50 a sinistra, tornante destro lascia, 40, destra 6, 40 a destra, ritarda sinistra 3 più pieni, 20, ritarda destra 3 no, 20, ritarda poco, sinistra 4 più pieni, per destra 3 più corta, 30 a destra, attenzione dosso, sinistra 3 più, bussa fuori, 40, destra 5 lascia, 40, ritarda dosso, destra 3 più pieni, 20, sinistra 2 più no, per ritarda, destra 5 chiude, 4 più, 30, sinistra 4 più pieni, frena, per destra 3 meno, lascia, 20, sinistra 4 più, lascia, 20, attenzione, sinistra 3 più pieni, no pieni, per inversione destra, 30, via, ritarda, sinistra 6 chiude, 5 pieni, 20, dosso, destra 6 pieni, 30, sinistra 4 meno, lascia, per dosso, in sinistra 4 lascia, per frena, sinistra 3 lunga, tra case, 30, sinistra, destra 3 pieni, per sinistra 3 più, in destra 4 pieni, per ritarda, sinistra 3, in ritarda, destra 3 più, lunga, chiude no, per con calma, ritarda, sinistra 4 meno, tieni, per dosso, destra 4 meno, esce in dosso, tritto, tieni, per sinistra 3 più, tieni, per ritarda, destra 4 meno, chiude 3 più, 20, al paletto, sinistra 3 più, lascia, in pistica, dosso, destra 4, 50, attenzione, scicano 2, entri a destra, in sinistra 4, lascia, 20, sinistra 4 più, tieni, per dosso, sinistra, in destra 3, no, tieni, per ritarda, sinistra 3 chiude, in destra, sinistra 3, tieni, in destra 3 meno, lascia, 20, no, destra 3 più, su dosso, 20, ritarda, sinistra 4 meno, chiude, in, con calma, no, destra 4, lascia, 100, attenzione, palo, sinistra 3 più, 3 più, in destra 4, due tempi, lascia, 30, destra 4, tieni, per attenzione, ritarda, sinistra, 3 più, no, 3 più, no, 20, destra 4, in sinistra, destra 3 più, no, lascia, per destra 4 meno, tieni, frena, in sinistra 2 più, lascia, in ritarda, destra 4 meno, meno, Luca, tieni, 20, sinistra 4, lascia, 20, sinistra 4, in destra 3, in ritarda, sinistra 4 più, destra 3 più, in destra 3, tieni, per ritarda, al palo, sinistra 3 più, lascia, 30, sinistra 3 meno, tieni, per destra 3 più, lascia, apre, 5, lascia, 30, attenzione, destra 3, no, 40, Molta attenzione, ritarda, destra 4 meno, doppia, frena, in tornante sinistro, 20, ritarda, destra 4, lunga, chiude, 3 più, in sinistra 3, lascia, sinistra 3, lascia, 40, ritarda poco, destra 3 più, lunga, tieni, 20, sinistra 3 più, lascia, per destra, sinistra, 5, tieni, frena, in destra 3, tieni, per ritarda, sinistra 4 meno, lunga, tieni, in destra 3 più, 20, sinistra 4 meno, in destra 4 meno, lascia, 20, scicante, scicante 3, entri, sinistra, occhio all'uscita, 50, tornante destro, non lascia, per destra 4 tieni, in sinistra 4 meno, subito, destra 4 meno, lascia, 100,